Grazie a questo festival Rai Movie ci permette di andare anche sul web, quindi se aveste un po' di curiosità c'è una sezione di cortometraggi solamente online sul blog di Rai Movie, e siamo pure sul digitale terrestre, perché da stanotte c'è un palinsesto gestito e concepito sulla falsariga di Cinema Spagna, si chiama Noti Spagnolo, quindi in terza e quarta serata su Rai Movie vedrete per esempio stanotte Blancanieves. Non so quanti di voi hanno visto l'apertura dell'anno scorso. L'anno scorso abbiamo aperto Blancanieves, quest'anno Noti Spagnole propone Blancanieves. Salutiamo la Real Academia de Spagna, l'Istituto Cervantes, l'Istituto Ramón Llull e il Turismo de Spagna, che stanno fortemente seguendo il festival come ogni anno. Ci piace anche dare un ricordo a Freixenet, che vi offrirà un bicchiere di vino alla fine di questo evento, la Università Internazionale, che ha curato insieme a noi i sottotitoli di tutti i film. Come sapete è un progetto che nasce rigorosamente in versione originale con i sottotitoli, e finalmente credo tutti quelli che stanno collaborando e preparando e comunicando il festival, che dopo Roma si allunga a Milano per la prima volta quest'anno, quindi andrei comunque a bomba, come si dice a Roma. Al protagonista di questa sera è l'autore del film che vedremo. Con questo film lui si è giudicato il premio Goya come miglior regista, il premio Goya come miglior sceneggiatore, il premio Goya come miglior film, oltre a vincere altri premi Goya. È mejor attrice protagonista. Mejor attrice protagonista. Miglior attrice protagonista, miglior colonna sonora. 6 premi Goya. 6 premi Goya, perfetto. L'Atletico Madrid è in Champions League in finale. Per cui è il regista del momento. Un applauso per David Brera. Buenas noches a todos, buonasera. Buenas noches. Es un placer, es un piacere estar aquí. Y no voy a repetir las gracias a todos los que colaboran con esta organización, pero para mí es un placer presentar la película en Italia por primera vez, y espero que la disfrutéis. Es una película muy española, que cuenta una historia seguramente muy española, pero mi experiencia enseñándola en el extranjero ha sido que la gente la recibe como una historia propia y particular también de cualquier lugar, y espero que sea así también para vosotros. Está filmata en un paesaggio che è un paesaggio italiano, anche perché, come sapete, all'Almeria negli anni 60 era una locazione di tutti gli spaghetti western, así que il film tiene un rapporto a questo periodo, se pasa en el año 66, así que el paisaggio che veréis es el paesaggio de C'era una volta al western, un pugno di dollari, il buono, il cattivo, il brutto, il cattivo, el bueno, el feo y el malo, vamos. Y nada, bueno, es un placer, y luego, dopo del film, sarei qui per il Freixenet. E per parlare. L'applauso potrebbe essere anche più grande per il GIS, perché ogni anno ci degna di una conferenza fantastica. Buonasera a tutti, bienvenidos a questa settima edizione del Festival del Cine Spagnol. A proposito di ospiti, infatti questa sera abbiamo qua David, domani arriverà un po' la nuova ola del cinema spagnolo con, insomma, i giovani autori che ogni anno proponiamo. Verrà Jonas Trueba con il suo attore Francesco Carril, nato a Pisa, quindi insomma una scoperta, e verrà Marcoll sabato a presentare anche il suo ultimo lavoro, e avremo anche un evento speciale lunedì buttato sul sociale. Avremo qua in sala al capitano della selezione nazionale di
pallacanestro in sedia a rotella Matteo Cavagnini. E in chiusura del festival avremo il grande Omero Antonutti che presenterà il Sur di Victor Erice in una faceta un po' sconosciuta, che insomma tutta la sua sponda come grande attore del cinema spagnolo, insomma forse lo conoscete più per la voce e per i ruoli che ha fatto con italiani. Quindi vi invitiamo a seguirci anche sulle reti sociali, perché tanti degli incontri che faremo qua saranno anche seguiti attraverso Twitter, Facebook eccetera, e vi invitiamo insomma a seguire il programma tutta la settimana. Speriamo che tan numerosos come voi. Grazie a tutti. Vi chiediamo solamente di spegnere i cellulari prima del film e buon divertimento, buona visione. E buon festival. Beh, intanto grazie mille per aver visto il film in queste condizioni, con l'allarme, tutto quanto. Qualcuno fumava evidentemente in sala. No, la struttura è anche abbastanza stressante. No, è la prima volta che non va via nessuno. Molto accattivante il film. Sì, no. Beh, io per rompere il ghiaccio magari farei una domanda. Vi ricordo che il film è tratto da una storia vera in qualche maniera. Il personaggio di Javier Cámara esiste? Pardon? Tutto in fale. Es italiano. Es italiano. Si chiama Juan Carrion in realtà il personaggio da cui è tratto il film, però sappiamo che non nasce conoscendo Juan Carrion, il personaggio l'ha conosciuto dopo, insomma. Com'è nata la genesi, come fue la genesi della pellicola? Okay. Bueno, buonasera e grazie per stare alla fine. Sí, la historia hay un profesor que da clases de inglés en Almería, en Cartagena, que es un puerto que está cerca de Almería, en Murcia, y este profesor efectivamente hizo este viaje y ahora es un hombre que tiene 89 años, está a punto de cumplir 90 y sigue teniendo una academia donde da clases de inglés. Y él fue el que, al enterarse que Lennon estaba en Almería, hizo el viaje. Lo que sucede es que yo, cuando escribí el guión, lo único que sabía o que conocía era que había hecho este viaje porque él oía por la radio las canciones de los Beatles y cuando se las trataba de enseñar a los alumnos, en el año 66 el disco que habían sacado los Beatles era Revolver. In effetti c'è questo personaggio del professore che esiste, che vive a Cartagena e che all'epoca aveva proprio una scuola dove insegnava agli studenti. È vero poi che ha realizzato questo viaggio, che è andato poi, sapendo che John Lennon era in Almeria, a incontrarlo. El disco Revolver de los Beatles era un disco donde las letras, versos de las canciones de los Beatles eran mucho más complicados que en los discos anteriores y entonces el profesor había muchos versos que no entendían. In effetti in quel momento era uscito proprio il disco dei Beatles che si chiamava Revolver e infatti è vero anche che il professore si prendeva degli appunti, ma c'erano delle parole del disco che non riusciva a capire. Y a mí me gustó mucho la idea de cuando lo leí. Yo me enteré de todo esto, que es una persona que no es conocida o no era conocida en España. Lo que ocurre es que yo estaba de vacaciones en Almería y leí en un periódico que habían pasado 40 años de la estancia de Lennon en Almería en el año 2006 y entonces en Almería hicieron una estatua en honor de John Lennon. Entonces,
Infatti il professore appunto non è una persona famosa in Spagna. Io sono venuta a conoscere questa storia quando 40 anni dopo della visita di John Lennon in Spagna le hanno fatto proprio in Almería una statua dedicata a lui. Y entonces yo estaba de vacaciones con mis hijos y en un periódico leí pues, que estaba el alcalde, que las autoridades, etcétera, y se contaban anécdotas de cuando Lennon había estado en Almería porque con su Rolls Royce había atropellado a un chico, otras personas lo habían conocido en un bar, otros eran los dueños del hotel donde vivió los primeros días, y entre medias decían, y también estaba un profesor che fu a buscarlo para che le corrigiera los cuadernos e le completara las letras che non entendía. Infatti mentre ero in vacanza appunto avevo letto questa notizia dove si raccontavano molto degli aneddoti che sono poi nel film, come si raccontava del Rolls Royce perché poi Lennon pare che aveva investito pure a qualcuno, e nei trafiletti si raccontava anche la storia di questo professore appunto che era andato a incontrarlo per farsi tradurre i titoli le parole delle canzoni. Y yo siempre digo que las ideas de las películas necesitan tener algo dentro de ti que hace que esa idea despierte una película. La misma noticia en otro director habría pasado sin ningún interés. Infatti io sempre dico che le storie devono contenere qualcosa che ti riguarda anche personalmente, no? Infatti per esempio se un altro regista avesse letto questa notizia non gli avrebbe magari interessato, colpito. Sí, es como una cerilla que necesita rozar contra una superficie rugosa para encender, ¿no? Come infatti un fiammifero che ha bisogno insomma di per essere acceso. Pues el fiamífero de esta historia es que cuando yo he leído la historia del profesor en el periódico he pensado inmediatamente a una historia de mi familia. Yo soy el pequeño de 8 hermanos y el segundo, que era también mi padrino, mi godfather. ¿Padrino? ¿Cómo decimos? Padrino. Y, exacto. Y mi hermano, cuando yo nací, se fue de casa porque, como lo cuenta en la película, éramos 8, entonces mi padre, en lugar de llevarnos a la peluquería, traía al peluquero a casa, esa práctica. Y era un amigo suyo que había conocido él quando llegò a Madrid e vivían nella misma pensione. Infatti appunto l'altra parte personale della storia riguarda il secondo dei miei fratelli, perché io sono il più piccolo di 8, il secondo che è anche il mio padrino appunto, e a quell'epoca non si voleva tagliare i capelli, e questa storia del parrucchiere è anche vera perché invece di portarci a tutti i fratelli dal barbiere, era il barbiere che veniva a casa a tagliarci i capelli. Y cuando yo era pequeño mi madre me contaba la historia de que ella me daba el pecho y lloraba porque mi hermano quería llevar el pelo largo, mi padre se había empeñado en cortarlo, entonces mi hermano se fue de casa. Y mi madre me daba el pecho a mí, que era pequeño, y lloraba y lloraba, y cuando acababa de darme el pecho me tenía que cambiar de ropa y todo, pero estaba empapado de las lágrimas de la mamma. Infatti c'è questa storia personale anche che racconta mia madre quando mi allattava, che il fratello, appunto quello che non si voleva tagliare i capelli, era andato via di casa, era scappato, e mia madre mentre mi allattava piangeva, insomma mi ha riempito di lacrime, mi doveva pure cambiare i vestiti. Para mí siempre fue como mi bautismo literario, ¿no? Y lo que ocurrió fue que esas dos, la anécdota familiar y la historia del profesor, se unieron en mi cabeza y de pronto pensé, sería bonito hacer una película que contara la generación de mis padres, la generación de aquellos profesores y personas que yo considero que cambiaron el país, que lo trajeron de la posguerra, del franquismo, a la libertad, de la oscuridad a la luz, de la mentira a la sinceridad, y yo me considero siempre un privilegiado que ha tenido la oportunidad de apoyarse en esa generación para ser o aspirar a un país, en el caso particular de España, pero creo que todas las generaciones lo necesitan, venir de una generosidad, de un sacrificio anterior a ti.
Infatti, raccogliendo appunto questa storia personale, questo aneddoto, che ho avuto appunto l'idea di unire queste due colonne in un film. E poi era anche un modo per rendere omaggio a questa generazione di professori, questa generazione di ragazzi che hanno proprio nella storia cronologica della Spagna hanno un po' tirato fuori, dato luce a una storia che veniva appunto del franchismo, della postguerra, e che poi insomma sfocò nella democrazia. C'è qualche domanda? Prego. No, vedendo il film mi è venuto in mente un po' la sorta di Beat Generation spagnola, un po' un film on the road, no? Poi un grande amore per il cinema, in sala, girato, mi è piaciuto molto, devo dire. Bueno, sí, più che Beat Generation è road movie, però io sempre he pensato che la road movie è un genere americano e poi he pensato che io ho passato tutta la mia infanzia in una road movie, perché qualche viaggio in Spagna era un viaggio di tutta la giornata, era immagina, un coche con 8 fratelli. Yo además, mi padre lo que hacía era que el asiento lo volcaba hacia atrás y apoyábamos las espaldas los hermanos así, ¿no? Y entonces yo era el pequeño y me tocaba ir mirando hacia atrás, o sea, mirando hacia donde iban. Capito questa struttura di furgoncino con 8 fratelli che si mettevano di spalle, insomma, lui essendo il piccolo gli toccava sempre, insomma, guardare la strada. Claro, yo miraba el coche que venía detrás y, sí, no me mareaba, pero bueno, casi era. Y supongo que eso ha cambiado también mi forma de ver el mundo, ¿no? Sí. Siempre voy viendo lo que ya pasó, ¿no? C'è qualche altra domanda? Sì. Se no? Tú das a pensar que hay contra la violencia durante toda la película, pero al final termina con un acto de violencia. Sí, es así, es curiosa esa. Pues era muy premeditado, ¿no? Pero uno de los grandes recuerdos que yo guardo de mi infancia era la violencia, incluso aunque yo soy posterior a esta generación, la enorme violencia que se respiraba en España, en el colegio, por ejemplo, era muy habitual que te pegaran los profesores. Sí. Y también los padres. Mi padre había pegado bastante a mis hermanos mayores y conmigo ya prácticamente estaba agotado apenas pero era muy habitual, ¿no? Ese grado de violencia y curiosamente incluso buenos profesores recurrían a veces también a cierta violencia, ¿no? Entonces en la película hay una cosa que es curiosa, que tiene que ver un poco con el western, ¿no? Esta película, que transcurre en este paisaje de western, para mí también tiene el espíritu de un western, ¿no? Y los westerns son, muchas veces hay una resolución violenta de un conflicto, ¿no? Y obviamente sabes que esa no es la manera de resolverlo, pero al mismo tiempo muchas veces no hay otra. Y el profesor lo que aguarda es el momento en el que está solo y no hay testigos y nadie le ve y ningún joven va a aprender de su ejemplo y te das cuenta de que él es una persona que, aunque intenta que el mundo sea perfecto, intenta que todos sean generosos, intenta que los chicos aprendan, él en su propia vida él está solo, seguramente en fracaso sentimental, seguramente un hombre condenado a cierta soledad y también a no ser nunca capaz de resolver los conflictos como le gustaría, ¿no? Entonces es una mezcla entre la frustración y la soledad, ¿no? Parlava appunto lui di questo atto violento che c'è alla fine del film e diceva che anche nei suoi ricordi personali dell'infanzia c'è anche un punto di violenza, perché era molto comune per esempio che i professori insomma menassero i bambini, anche nel seno familiare insomma si era menato. In questo caso l'atto del professore era molto premeditato, il fatto che fosse
un atto che lui compie in solitudine, no? Quando i ragazzi non sono più presenti, quindi non può dare l'esempio a nessuno dei ragazzi può prendere l'esempio di lui, essendo anche il professore un personaggio che vive in solitudine, e anche questo atto finale denota un po', insomma, la frustrazione del personaggio. Volevo fare giusto una domanda. Dato che Italia e Spagna sono paesi che negli anni 60 hanno vissuto una storia molto diversa, ho come impressione che l'impatto che possono avere i Beatles in Spagna, che comunque c'era il franchismo, dove la musica beat era comunque probabilmente molto minore rispetto in Italia, possa essere vissuto in maniera diversa. Quindi non lo so, volevo chiedere l'impressione del regista se i Beatles che cosa rappresentano in Spagna nel momento in cui c'era il franchismo, in Italia invece c'era comunque il boom, post-boom economico, poi il 68, diciamo un clima decisamente diverso. Sí, los Beatles vinieron a España a tocar en el año 65, un año antes de la estancia de Lennon, y actuaron en la Plaza de Toros de Madrid y la Plaza de Toros de Barcelona. Infatti i Beatles nel 65, un anno prima dell'ambientazione del film, i Beatles erano venuti a suonare in Spagna, appunto alla Plaza de Toros de Madrid y a la Plaza de Toros de Barcelona. Y eran muy conocidos en España, pero el régimen de Franco trató de que los conciertos fueran un fracaso, porque era su demostración de que los jóvenes españoles no estaban contaminados por la cultura de consumo y de libertad o de la moda juvenil, ¿no? Y que los jóvenes españoles siempre lo hacen las dictaduras. Nuestros jóvenes no son como los demás, ¿no? Son también educados. E infatti è stato il regime che ha provato di far fallire, insomma, questi concerti, magari per non dare un'immagine che la giovinezza, giovani in quel momento seguivano le mode, no? Che è una cosa che succede spesso nelle dittature. Incluso impidieron que los jóvenes se acercaran al aeropuerto a recibirlos, porque no querían esas imágenes habituales de las chicas gritando cuando bajaban del avión. Así que yo creo que España es el único sitio del mundo en el que llegaron los Beatles y estaban solos. E infatti hanno anche provato di vietare il fatto che ci fossero queste dimostrazioni di magari le ragazze in aeroporto che si stravavano i capelli, e i Beatles magari in Spagna l'unico posto che sono venuti erano praticamente da soli. Y cuando John Lennon llegó a España en el 66, él estaba en una crisis absoluta, quería ya terminar con los Beatles. De hecho, nunca jamás volvió a tocar en directo con los Beatles, nunca volvieron a grabar, se juntaron a grabar, pero nunca actuaron en directo. Y una de las razones era porque se daba cuenta que de alguna manera actuaban en sitios donde no se identificaban en absoluto con lo que representaban, ni siquiera llegaba el mensaje, y él contaba en varias entrevistas que le había sorprendido la violencia con la que los policías pegaban a los jóvenes a la puerta de la Plaza de Toros para cosas de orden público en España, ¿no? Y que le hubiera gustado haber podido impedirlo, ¿no? Y que la impotencia de él ser una estrella y no poder hacer nada en esa situación era algo que le había dado como una especie de asco con respecto a su profesione e a su proprio éxito, no? Infatti John Lennon, quando arriva appunto a Almeria a girare questo film, è in una crisi esistenziale abbastanza profonda. Infatti con i Beatles poi non avevano più suonato insieme dopo, insomma, questo momento, e lui raccontava già da Almeria, ci sono racconti suoi dove aveva dichiarato che era stato molto colpito della violenza che la polizia aveva utilizzato contro i giovani. Infatti dichiarava appunto che gli aveva dato anche abbastanza repulsione. John Lennon si vede molto poco nel film, si vede da lontano. Un cameo. Lui è.
Andiamo a prendere una cava? Che cosa è? Vi ringraziamo tutti, vi ricordiamo gli appuntamenti e c'è un po' un fuori programma perché la prossima proiezione del film non c'è scritto nel programma ma ci sarà ancora David, quindi magari se qualcuno vi chiede sabato David sarà ancora a Roma e presenterà anche il film qua in sala. Ho cambiato il mio biglietto. Grazie a tutti, vi aspettiamo nei prossimi appuntamenti. Grazie.